già rosseggiava d'oriente il balzo, e nel suo carro d'ostro ornate e d'oro l'aurora si traeva dell'onde fuori. Quando subitamente ogni aura, ogni alito, cessò del vento, e ne fu il mare in calma, sì che a forza ne gian de remi appena. Qui la terra mirando, il padre Enea vede un'ampia foresta e dentro un fiume rapido, vorticoso e quieto insieme, che per l'amena selva e per la bionda sua molta arena si devolve al mare. Questo era il Tebro, il tanto desiato, il tanto cerco suo Tebro fatale, alle cui ripe, alle cui selve intorno e di sopra volando ivan le schiere di più canori suoi palustri augelli. Allor via, dice ai suoi, volgete il corso, itene a riva. E tutti in un momento, rivolti e giunti, dell'opaco fiume, preser la foce e lietamente entrarono.